via litro 5, da Tesla 3, 100 destra 6 e stacca tornate sinistro sinistra 6, doppia sinistra 6, doppia 100, zero, ritardo a poco, sinistra 3,5 ritardo a poco, mezza ritardo a poco sinistra 5, nero, ingatela, palla e destra 2,2 palla e destra 2,2 e la cale destra 4,4 50, sinistra 5 più da 4, più da 4 50, destra 3,5 50, più da 3,5 anche dentro anche dentro, lui ritardo a poco, sinistra lui, più da 50 destra 5, più da 5 lunga, piena e destra 4, doppia piena e destra 4, doppia piena, 50 8, 20, più da 50 piena e 50 ritardo a poco, sinistra 4 ritardo alla prova, e pressione a destra in sinistra 4, curta sinistra 4, piena 50 la da Tesla 2, sinistra 6, doppia in, in, in panora, sinistra 3, lunga 50 per sinistra 6 sinistra 3, lunga, lunga 50 per sinistra 6 e sinistra 4 fino a livello a destra 3 l'altra con una cale sinistra 5 e zebra sinistra 3,5 50 destra 4 veloce 4 veloce attenzione Ginkan attenzione Ginkan ritardala sinistra 3 tienila in destra 2 lunga ritardala e tienila in destra 2 lunga 100 destra 6 piena no destra 6 piena no 70 destra 4 in sinistra 6 50 le zebre sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga lunga 50 sinistra 6 in destra 6 per sinistra 5 tienila al muro destra 3,5 tienila muro destra 3,5 per sinistra 4 tienila in destra 5 corta 50 la caletta sinistra 3,5 50 sinistra 6 ancora sinistra 6 per cartella arancio destra 6 50 attenzione stacca forte destro 1 stacca forte destro 1 gira stacca forte destro 1 gira sinistra 3,5 50 roccia destra 4 tienila tienila in anticipa sinistra 3,5 anticipa sinistra 3,5 per ritardala destra 2 ritardala destra 2 per roto dentro la destra 4 per accedere sinistra no corta anticipa sinistra 3,5 corta e sinistra 4 corta 50 caletta sinistra 2 caletta sinistra 2 più e destra 3 apre e destra 3 apre per sinistra 4 tienila in destra 4 più tienila in destra 4 più 50 sinistra 5 doppia tienila in destra 2 doppia tienila in destra 2 Tieni a destra 2 Per sinistra 3 più Tieni a destra 4 corta E per sinistra 2 meno lunga Meno lunga 50 Sinistra 6 Per sinistra 4 lunga E destra 4 corta Apre 5 Corta apre 5 Sfira a sinistra e destra 4 Tieni la Per sinistra 3 più Lunga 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 Sfira a destra 5 Tieni a destra 6 Tieni la 5 Sfira a sinistra 4 corta Sfira a sinistra 4 corta 50 Destra 3 corta Destra 3 corta Ora Tieni a destra 5 Continua A continuare Tieni a destra 5 Ritata la poco Tieni a destra 5 Tieni la 7 Tieni a destra 4 corta Tieni a destra 3 In sinistra 5 Tieni a lunga 3 Tieni a destra 5 Tempi, lunghello di 70, deboli su 3,90 3,90 Conti F3, leggi a 60 Destra 4, veloce, lebra silenzio, uno gira Lebra silenzio, uno gira Gira F3, 4, corta Ratticcio, finiscio a 4, corta 50 vitti Destra 4, corta, 50 Gattaro, rovescio, destra 3 F3, per silenzio, 3, più doppia, continua Destra 4, doppia, continua 50, 50 Destra 3 Posizione centrale In sinistra 5, lunghe, due testi, rest pure 3 Un testo, rest pure 3 Scusate 3, per destra 3 Lunghe, lasciala Lunghe, lasciala, per destra 3 Zebra, sinistra 2, lunghe Sinistra 2, lunghe Zebra, sinistra 2, lunghe E destra 5 In sinistra 2 50 Rittarda poco Destra 3, tienila Rittarda poco Tienila in sinistra 4 E tienila per destra 2 Sul ponticello Tienila per destra 2 Sul ponticello 50 Sinistra 4 piena 70 La zebra Sinistra 4 veloce 50 Sinistra 5 Tienila la zebra Destra 3, mezza Tienila la zebra Destra 3, mezza Destra 3, mezza Destra 3, mezza 5 Bravo 50 Destra 2, lunghe Lunghe, per ritarda poco Sinistra 3 Rittarda poco E tienila Tienila per destra 2 Tienila per destra 2 Sfiora a sinistra Per ritarda poco Destra 4 corta In sinistra 3 Tienila per destra 3 Tienila per destra 3 meno Per sinistra 2 Lunghe, tienila Lunghe, tienila Tienila per destra 4 corta Tienila per destra 4 corta In sinistra 2 Tienila, tienila Tienila, tienila Destra 3, pienila Chiude 2 Lunghe, tienila Tienila in sinistra 3 Tienila in sinistra 3 Per destra 3 Destra 3, tienila Per sinistra 3 corta 50 Rittarda poco Rai, destra 3 più Tienila in sinistra 2 Tienila in sinistra 2 E ritarda destra 4 Per sinistra 5 70 Cartello rovescio Destra 5 piena Sfiora a sinistra Per destra 5 piena Sfiora a sinistra Per destra 6 piena 100 Rai, rai in fondo Destra 4 corta 50 a sinistra Ro c'erba Stacca a sinistra 2 gira Lunga E zebra ritarda poco Tornante a destra Leva Ritarda da poco Sinistra 5 50 Anticipa a sinistra 4 piena Sfiora a destra Per sinistra 6 No corda No corda Per cartello Ritarda da sinistra Leva 5 Tienila in sinistra 3 mezzo 3, 6 50 Albini spelati Destra 4 corta Per stacca Tornante a destra Leva Stacca a sinistra Tornante a destra Sinistra 2 Lunga Tornante a destra Lunga Tornante a destra Leva Stacca a destra Stacca a destra Sinistra Muretto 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 Sinistra 4 corta Tieni Destra 3 Mezzo Vai Destra 3 Meno Vai 50 Attenzione Bibio Destra 4 Doppio Sfiora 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 La prima 150 Albini Scende Sinistra 3 Scende Sinistra 3 Per destra 4 Scende Sinistra 3 Per destra 4 Per destra 4 E questo Cupola Tornante a destra 2 Tornante a destra Più lunga Lascia La Centro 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 Paletti Bianchi Sinistra 4 Porta Le 12 50 La casa Sinistra 4 Tornante a destra 3 Tornante a destra 3 Tornante a destra 90 Centro Sinistra 6 Espitura Riespura Sfiora Sfiora Riespura Sfiora Sfiora Destra Sfiora Sinistra 3 Mestri nelle case Mestri nelle case Ma Cheggak direto Cutito In 100 Paolo Finno 4 Metze Finno 4 Metze E' Nuro Certaini Sfiora Tutti Lunga Tutti Numero Tornante To Trudeva To To 5 Ernesto 50 Sinistra 4 piena, taglia proprio destro a 2, taglia destro a 3, taglia destro a 3, 70, Sinistra 5 piena, indestra 5, e a sinistra 4 corta, indestra 4 corta, e a sinistra 4 corta, per il parlo del mio 4, taglia 4, 50, alberoni sinistra 3 corta, lì lo c'è veloce, e a sinistra 4 corta, indestra 4 corta, 50, sinistra 3, più 1 metro e 50, più 1 metro e 50, 1 roccia e 6, 50, indestra 2, indestra 2, indestra 2, indestra 2, 50, la mano sinistra 6 piena, 70, la chiesa 6, lunga tienila, lunga tienila, lunga tienila, lunga tienila, piedila, pressione ora a destra, sinistra, indestra 4 corta, 50, sinistra 5 piena, 100, scendi al filo, sinistra 5 piena, 100, zebra sinistra 2, 70, zebra sinistra 2, 70, sinistra 2, 70, paletti bianchi, destra 6, 60, rail sinistra 4, più corta, 50, rail più corta, 50, zebra, ritorno, ritorno a destra 2, lunga, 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 ritardala, sinistra 6, due tempi, in sinistra 6, 50, destra 4, è la madonna, top, ma culo, ho avuto marcialissimo, perciò forse 3 secondi, ho perso. Grazie.